Difendiamo meno il territorio E così l'automobilista spericolata si è rivelata una pazza omicida Mancata pazza omicida, grazie a Dio Le hanno spezzato il cuore Ok, suo marito l'ha appena lasciata per una donna più giovane Era solo... Lexi? No, ascolta Sono stata una bastarda tutto il giorno con Apri Per colpa tua, te ne sei accorta? Cosa? E io vado a... April, no Resta qui Ti preoccupi per April Le lasci la camera di Isi Le racconti dei tuoi appuntamenti dal medico E io impazzisco Alex mi ha mollata nel reparto psichiatrico Mark ha fatto sesso con la sorella di Derek E ora io mi ritrovo a capire La pazza gelosa che è entrata nella lavanderia con l'auto April, è meglio che tu vada Lexi Io ho avuto un aborto quel giorno April era con me Ecco perché sa degli appuntamenti dal medico E sapevo che Mark era andato con Amelia Ma non credevo ti interessasse Non capisco mai che succede fra voi due E quanto al reparto psichiatrico non eri da sola Sono stata seduta al tuo capezzale per 36 ore mentre dormivi Tu non sei pazza, Lexi Sei una Grey Ok?